Tieni lì ciccio, tienili, tienili, tienili Li identifico Cazzo, ce ne ero altro Sbrajato in cucina Allora il tuo sacrificio non è stato avano perché mentre ricaricava lo ho lasciato malissimo Perfetto, è servito Tutta caca Nooo Ma stardo Ma stardo Ma stardo Sssss Si lanciano Più sei davvero Mi prendo Vai e bling, vai e bling Entra da l'altra parte Mi stavo mettendo sul tasciano, non mi parli Sì Evviva Attivio, sei proprio uno stronzo, io stavo rubando Così mi bari a prendere per il culo Per fare Nooo I